Oggi, come tutti i giorni, una nuova avventura Sto andando a prendere un nemico E dopodiché andiamo alla festa del motore Che è a Colle Val d'Elsa Guarda come si copre Non rompere il cazzo Ma non senti l'armita? Scendi Reggi un attimo Porca Si è smontata Si è smontata la marmitta Vi devo dire che c'è veramente un vento Della madonna Ora dobbiamo Ho preso una testata mio amico Ora dobbiamo aspettare un altro Ragazzo Povera stellina Col cazzo Mentre mi sposto mi fa il selfie Andiamo andiamo Musica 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 la festa di motore continua io mi ricordo un po' il programma sono fatto un'infezione anche te non lo so Chianti Motors Crew siamo con Chianti poi c'è l'altra parte seguitelo vi lascio il link del suo canale fai video di merda fanno i video di merda sono in vacanza e non è finito qua e non è finito qua questa è la mia casa questo si può rubare questo lo posso rubare? si ma anzi si chiude troia di merda per... per... oh chi guida? no ma spettacolo allora vi insegno come rubare un camping aspetta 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 dai prima ci facciamo la portola paloma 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 maleno eccola qua in tutto il suo splendore anzi ve la faccio proprio vedere nella sua mini sfilata come è? ma... non è niente guarda si ciao matti e per oggi è tutto noi ci vediamo al prossimo video con... saluta oh saluta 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 noi ci vediamo in un prossimo video ma che cazzo? noi ci vediamo nel prossimo video e seguitemi su instagram saluta